Il cervo bianco. Corre rapido, simile ad una scheggia, cercando riparo tra la folta selva. Il cervo bianco dal cuore puro fugge ai cacciatori dal mantello nero. Di giorno e di notte cacciano la gognata preda e frecce infuocate seminano lungo la boscosa strada. Ma il cervo è scaltro e silenzioso si muove, raggirando i predatori tra le fronde erbose. Arrivato esausto nei pressi di un lago, timido inizia a bere assetato, ma ecco che si accorge di essere spiato e rapido si volta con fare allarmato. Davanti a lui un giovane cavaliere con un gran scudo, sconsolato siede perché il percorso ha perduto. Il cervo allora con passo sicuro si avvia verso l'uomo, credendolo di cuore puro. Ma ingenuo cade nella trappola del predatore e lesto il pugnale gli trafigge il cuore. Rapidamente dai cacciatori è attorniato, mentre in una pozza di sangue sulla terra riversato, un ultimo sguardo all'assassino volge con ira e, poco dopo, lentamente spira. Questi versi hanno in sé una morale, e cioè che non sempre ciò che vediamo è reale. Spesso a richieste d'aiuto vane cediamo, credendo che il cuore puro sia per tutti un dono.